Vico dritto Pontegello Questo è l'infetto vero successo un tuo caffè dito da scia Lucia in Vico dritto Pontegello un caruggio che all'andava da Porta Soprana dai due turi di Sant'Andrea dritto fin a Ciazza di Pontegello oa di questo caruggio che ciò tocco da Porta Soprana a casa di Colombo il resto è l'estetto taggiò da costruzione di via Dante e i Grattacieli il caffè da scia Lucia questo dico perché modiva me e moè che si ricordava il feto o si trovava in tutto tretto o a sparì verso la Porta d'Archi l'estetto è l'infetto di gelosia questi feti a lua feti di gelosia, vendette, suicidi per abbandonare amorosi eccetera e i cantavano prima ancora dei canzoni venute dopo venivano cantate dai cantastorie che andavano in giro per strade da sitè accompagnate da strumenti grossolini o con quelli organini a maneggetta sistema che pare usano ancora da qualche parte su in tuo meridio il protagonista di questa drammatica vicenda o l'estetto tradì o da un amico pagò per testimoniare il fatto pare da un rivale o l'estetto condannò inocente di un omicidio in tenalite appunto successa in tuo caffè da scia Lucia la canzone non dice ma forse perché quando avevano fatto questa canzone o fatto o non le arrivò anche con la conclusione o condannò inocente o l'estetto liberò perché il vero assassino o l'aveiva confessò in punto di morte e ora se sentimo la canzone magari prestando che in poche attenzione do solito vicodrito puntegello te sempre esteta veggio via in tuo caffè da scia Lucia me nessun arruinò in caffè le due banche in cichetto vinti cinti io pigiò i miei primi vizi che in dallea ma cortò chi mi ha tradito le ha un amico o mi ha tradito le due banche vorrei ascolti solo un istante per fare che l'ha spagato su un seronte questa cella stavo ammiando un'imperiata quanto tempo ne passò anche l'uapemia vengà mezzogiorno l'introsbiru a portare una nazione di una piccola porzione e di due giorni dobbia bastare secondino fammi un favore portant'io sopra te venga devo scrivere alla mia bella che mi venga a ritrovare addio padre addio madre son condannato a vent'anni innocente ma quel vile delinquente sotto un pugnale deve morir cos'è il Dio sulla campagna la campagna da reclusione ma portò a porto lungo che la mia vita finisce qui quando mai gioare e saluto alle frere Sono finite i venti belli e belli in un'ora in alce. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501